andiamo ad aggiornare le mappe del nostro navigatore. Primo step, apriamo il cassettino con oggetti e tiriamo fuori la nostra schedina di navigazione. Secondo step, andiamo nel sito skodaauto.it, andiamo nella sezione La mia Skoda, clicchiamo su Service. Dopo l'inserimento del nostro telaio ci vengono fuori tutti gli aggiornamenti disponibili sul telaio della vostra vettura e andiamo a scaricare quello che ci interessa. Se girate in Europa vi consigliamo di scaricare l'aggiornamento da 12 giga. Cliccate su Scarica le mappe. Cliccare su Sì, avvia download. Clicchiamo sul tasto Consento. Attendete ora che il file completi il suo download. Una volta scaricato l'aggiornamento sul nostro PC, andiamo a inserire la nostra micro SD nel nostro PC o nell'adattatore con chiavetta USB, assicurandosi che la stessa sia sbloccata. Apriamo la nostra cartella per visualizzare i file che vi sono all'interno. Una volta aperta la vostra SD card, prendiamo la cartellina Maps e facciamo un backup della stessa sul desktop del vostro PC. Quando avete trasferito la vostra cartella sul desktop, potete andare a fare Elimina cartella per rendere vuota la vostra scheda SD. Ora prendete il vostro nuovo aggiornamento scaricato e trascinatelo all'interno della vostra scheda SD. Aspettate il caricamento, a conclusione dello stesso potrete inserire la schedina in macchina.